let match a squadre soldati non fate prigionieri siamo in vantaggio sua vita ricognizione in attesa ride aereo pronto ride aereo alleato in arrivo elicottero di supporto in attesa elicottero alleato in arrivo UAV nemico in volo UAV alleato online via via grazie a tutti Tua vita ricognizione in attesa. Tua vita ricognizione in attesa. Elicottero alleato in arrivo. Tua vita ricognizione in attesa. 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 Tua vita ricognizione in attesa.